Nel cuore della Toscana ci troviamo al castello di Nipozzano, sulle colline ad est di Firenze, e desidero presentarvi Mormoreto, vino a cui la mia famiglia ed io siamo particolarmente legati. Mormoreto nasce dalla straordinaria visione e lungimiranza di un nostro antenato, Vittorio degli Albizi, che aveva un sogno: creare un grande vino nella sua amata Toscana. Nel 1855, con un investimento di 1000 fiorini d'argento, portò per primo in Toscana il Cabernet Sauvignon, il Merlot, il Cabernet Franc e il Petit Verdot. Oltre 100 anni prima della nascita dei Super Tuscan, Vittorio aveva già intuito l'alto potenziale di questi vitigni, che oggi si esaltano grazie alla sapiente scelta del luogo dove sono coltivati. Mormoreto è il risultato di una perfetta unione delle virtù di diverse componenti, nessuna delle quali è predominante, ma l'insieme di tutte è essenziale. Il vigneto Mormoreto si trova in un piccolo enclave della tenuta, con suoli, altitudine e microclima ideali per ospitare i vitigni. L'origine del nome del vigneto deriva dal suono melodioso, che ricorda un mormorio generato dalle leggere brezze che attraversano i filari durante i mesi autunnali. Mormoreto riposa in barrique per 24 mesi e in bottiglia per 6 mesi. Successivamente, all'archivio storico lasciamo il compito di custodire tutte le annate di questo vino e la passione con cui le abbiamo prodotte. Mormoreto è opulento, ricco, complesso, longevo. È un vino che sa emozionare per la grande freschezza del gusto e per la grande armonia al palato. È il risultato della nostra passione, della nostra determinazione a raggiungere traguardi di eccellenza sempre più alti.